Eccoci con mister Marco Carretta, un 1-0 che è venuto verso la fine della partita, che forse ormai cominciavate a sperare di aver incassato un punto, l'avreste anche a mio avviso meritato e dico la verità, mi dispiace un po' che sia anche finita così, perché ci avete messo anche l'anima. Sì, i ragazzi hanno dimostrato la voglia di non solo portare a casa quel punto là fino alla fine che mancava poco, ma addirittura di avere la voglia di recuperare la partita e vincere la partita. Peccato perché stiamo vivendo un momento sfortunato. Anche domenica scorsa abbiamo preso un rigore e abbiamo portato al pari al 92esimo, oggi alla fine con un'ingenuità nostra abbiamo creato qualcosa ma abbiamo sbagliato sotto porta. Dobbiamo andare avanti con questa voglia là per recuperare i punti che ci mancano con quelli davanti, e dopo ce la giochiamo fino alla fine. Sì, voi insomma ci credete ancora, mancano 4 partite, la matematica non vi condanna ancora? Penso che la dimostrazione della partita di oggi, della partita della settimana scorsa, della voglia che hanno i ragazzi, con la speranza di recuperare quei infortunati che ho e di non aver partita per partita sempre uno squalificato e indisponibile, c'è la voglia e dobbiamo farli. Sì, sui spalti veramente si pensava ormai finisse 0-0. Io mi ricordo insomma il vostro gol al 96esimo all'andata, insomma ci avete castigato e pensavo insomma che ci portavate via 2 punti anche qui. Però se quello che si è visto oggi insomma è la sua squadra, penso che possiate essere un po' ottimisti. Sì, io dico, sono arrivato questa è la mia quinta partita qui, nell'andata non c'ero, ho visto una crescita enorme sotto il punto di vista della voglia soprattutto. Penso che una squadra così possa permettersi di sperare ancora, perché i punti ci sono, il tempo c'è, e dopo quello succederà alla fine. Se dobbiamo giocarci i play-out ce li giocheremo con questa intensità, portando a casa la salvezza. Sì, allora spendiamo, per chiudere questa piccola intervista, una parola su Portogruaro. Ha visto una squadra che ha fatto la sua partita o come l'ha vista? No, ho visto una buona squadra, sono ottime qualità in tutti i reparti, davanti sono forti soprattutto, è una squadra molto strutturata, ha dei cambi perché abbiamo visto che sostituzioni ne possono avere, dalla panchina entra uno a pari peso e qualità dei primi 11, è una squadra tosta, è una squadra che merita forse anche qualcosa di più rispetto alla classifica che ha. Bene, grazie mister. Grazie.